Dice, Ponte, studia! E io studiavo. Quasimodo, questi che con poco ti dicevano tutto. Ognuno sa solo nel cuore della terra, trafitto da un raggio di sole, ed è subito sera. Vorrei rilla, cioè, chi te? Cioè, chi sono mai? C'è Ponte studia, ma chi c'è studiare? Cioè, faccio un riassunto, ma che riassunto? Già è scritto, commentala, chi ti dice? Ognuno quelli è. Sta solo, forse puzza, non con la terra sprofondò, poi dice, chi so, vedi che fu una chiave, un solo e non con la terra, ma io trasio, un raggio di sole, trasio pigliò un chilo. C'è trafitto da un raggio di sole e chi succede? Scuro. Vabbè, ma che venne fuori, cioè, queste cose. Che poi c'è quella di Ungaretti che è bellissima. Mi illumino d'immenso. E non c'è scritto che la penna. Cioè, chi su la mattina si è alzato la mattina, la prima volta dice, la prima finestra, mi illumino d'immenso. Bella, scrivela, che noi storiamo poi. Cioè, queste sono le cose, che giustamente. Allora io ho detto, facciamo, pure io voglio fare l'ermetico. E allora una poesia mia ermetica è questa. No, vabbè, io so perché se fai. Torna, amore, senza te la casa è vuota. Minchia, dopo il testo tutto. Queste sono le mie poesie ermetiche. Ma al di là di questa... Io ci tengo a fare... adesso entriamo nella serietà, diciamo, dello spettacolo. Era d'agosto. Ascoltatela attentamente perché è una vecchia poesia. Era d'agosto e un tenero uccelletto colpito dalla fionna d'un maschietto andossi a riposar con l'ala offesa sulla finestra aperta d'una chiesa. Dalle tendine d'un confessionale il parroco intravvide l'animale, ma pressato dai troppi peccatori che pentirsi volevano degli errori, richiuse le tendine immatinente e si rimise a confessar la gente. Mentre in ginocchio, pur stando a sedere, diceva ad ogni fedele le preghiere. Una donna, vedendo l'uccelletto, lo mise in caldo ponendoselo in petto. Ad un tratto ruppe il cinguettio e il gran silenzio nella casa di Dio. Qualcuno rise e il prete a quel vociare di nuovo abbandonò di confessare. Si arrampicò sul pulpito veloce e di lassù gridò a gran voce. Fratelli, chi ha l'uccello, per favore, vada fuori dalla casa del Signore. I maschi, un po' stupiti a tal parole, lesti si accinsero ad alzar le suole. Ma il prete a quell'errore madornale, fermi, gridò, mi sono espresso male. Rientrate tutti quanti e statemi a sentire. Sol chi ha preso l'uccello deve uscire. A testa bassa e la corona in mano, le donne si alzarono pian piano. Ma mentre se ne andavano di fora, il parroco gridò, sbagliate ancora! Rientrate tutte quante, o figlie amate, io non volevo dire ciò che pensate. Poi si riprese, vi dissi e torno a dire, sol chi ha preso l'uccello deve uscire, ma mi rivolgo a voce chiara e tesa soltanto a chi l'uccello ha preso in chiesa. A tal parole, nello stesso istante, le monache si alzarono tutte quante. Oh Santa Vergine, esclamò il buon prete, sorelle su, rientrate e state quiete che adesso va a concludersi, signori, la serie degli equivoci ed errori. Quindi vi dico adesso, piano piano, esca soltanto chi ha l'uccello in mano. Una fanciulla con il fidanzato che si era nascosto in un angolo appartato dietro una cappelletta laterale, poco mancò che si sentisse male, quindi gli sussurrò con viso smorto. Tu dice, avevi visto, se ne è accorto. Finisco. Chiudo velocemente, poi la canzone la facciamo nell'altro intervento, dai un messaggio per chi sta lassù. La canzone la facciamo, questa giusto per chiudere il momento delle poesie. Io ti amo, tutto quello che le donne vorrebbero, questa è una poesia di Stefano Benni, una poesia che io faccio con molto piacere. Io ti amo, quello che le donne vorrebbero dire agli uomini, o gli uomini alle donne. Io ti amo e se non ti basta ruberò le stelle al cielo per farne ghirlanda. E il cielo vuoto non si lamenterà di ciò che ha perso, che la tua bellezza sola riempirà l'universo. Io ti amo, e se non ti basta voterò il mare, tutte le perle verrò a portare davanti a te, e il mare non piangerà di questo sgarbo, che onde a mille sirene non hanno l'incanto di un tuo solo sguardo. Io ti amo,
E se non ti basta, solleverò i vulcani e il loro fuoco metterò nelle tue mani e sarà ghiaccio per il bruciare delle mie passioni. Io ti amo e se non ti basta, anche le nuvole catturerò e te le porterò domate e su te piover dovranno quando d'estate per il caldo non dormi. E se non ti basta, perché il tempo si fermi, fermerò i pianeti in volo. E se non ti basta, ma vaffanculo!